Qual è il momento giusto per acquistare una bicicletta elettrica? Direi sempre, però diciamolo, in questo periodo autunnale ci sono delle offerte veramente imperdibili. Come questa Tyrol MA2, con questa nuova colorazione brown molto autunnale che ha dei componenti di altissima qualità ed un prezzo incredibile. Ma partiamo dall'estetica. Questa Tyrol MA2 ha il telaio cosiddetto step through, ossia una curva molto bassa qui del telaio che facilita l'accesso in bicicletta, così persone anche anziane oppure che sono un po' in sovrappeso non hanno difficoltà a salire in bicicletta. Inoltre il manubrio, come potete vedere qui, ha la possibilità di essere regolato anche in inclinazione, quindi potremo trovare la giusta posizione in sella regolando appunto sia l'altezza ma anche l'inclinazione del manubrio e della sella per un comfort di marcia veramente unico. Anche la sella è molto confortevole, è fatta veramente bene e ovviamente è registrabile. L'e-bike è poi completa di tutto, con i suoi parafanghi in alluminio, un bel portapacchi da 25 kg, il suo cavalletto, ci sono i fari all'anteriore e posteriore che sono regolabili direttamente dal display. Lo so, anche a me la batteria esterna così non mi fa impazzire dal punto di vista estetico, però attenzione perché questa soluzione ha i suoi vantaggi. Innanzitutto questo modello di batteria è un prodotto praticamente standard, molto diffuso e quindi anche dal punto di vista economico è abbastanza accessibile e quindi quando magari in futuro dovremmo sostituire questa batteria, ecco che sarà molto facile trovarla nel mercato e anche ad un prezzo abbastanza buono rispetto a quelle batterie che magari sono disegnate appositamente per quello specifico telaio e quindi sarà probabilmente più difficile reperire e di sicuro a un prezzo più alto. Non solo, ma se volessimo acquistare una seconda batteria perché ci piace fare strada, vogliamo avere più autonomia, ecco che questa soluzione è senz'altro più conveniente. Quindi sì, magari non è la più bella come estetica, ma è pratica, economica e flessibile nel lungo periodo. E veniamo al cuore di questi bike, al suo punto di forza che è il motore, perché questa Tyrol MA2 monta addirittura il motore centrale, una cosa abbastanza rara per gli bike di questo tipo e soprattutto a questo prezzo. Questa bike monta un motore centrale della Ananda, un brand molto conosciuto e molto affidabile, da 250 watt, perfettamente in regola con la normativa italiana. Avere un motore centrale con il sensore di torsione significa che noi, in base alla forza che sprigioniamo nei nostri pedali, avremo la giusta erogazione di potenza del motore che ci darà una pedalata molto fluida e molto naturale. La batteria è a 36 volt, 13 ampere e questo ci dà una capacità di 468 Wh, che significa circa un centinaio di chilometri di autonomia. Inoltre è removibile, così la possiamo caricare in casa ma anche in ufficio. Altra bella sorpresa sono i freni, che sono a disco idraulici da 160 mm e qui la differenza rispetto ai meccanici si sente tutta. La frenata è molto più pronta, più sicura e fino al 30% di spazio d'arresto in meno. Per quanto riguarda il cambio è il classico Shimano Tourney a 7 velocità, preciso, silenzioso, facile da usare, molto collaudato, che si comanda con queste levette qui sulla sinistra del manubrio. Un manubrio che è bello ampio, ottime anche le manopole che sono comode e offrono un bel grip. Anche le leve dei freni idraulici sono fatte veramente bene. Per quanto riguarda la forcella anteriore è ammortizzata ed è da 80 mm. Possiamo bloccarla ed è anche regolabile, morbida quando serve comfort, più rigida quando invece vogliamo più efficienza. Le ruote sono da 27,5 pollici ed hanno dei pneumatici della Kenda, un ottimo marchio, e sono ben tassellate, perfette per la città e si comportano bene anche su terreno sterrato leggero. Questa Tyrol MA2 è adatta a persone dal 1,55 m fino al 1,95 m, però possiamo averne anche una versione più compatta con ruote da 26 pollici.
Per accendere l'e-bike basta premere il tasto On del display, un display che è sufficientemente grande, ben leggibile anche sotto il sole e mostra un po' tutto: la velocità, l'autonomia, chilometri percorsi, parziali e totali, il tempo, e con il tasto più e meno scegliamo i 5 livelli di assistenza. Con una pressione lunga del tasto più e meno si accendono e si spengono i fari, mentre con il tasto meno si attiva la funzione camminata che fa muovere la bici a 6 km orari, perfetta per spingerla a piedi nelle zone pedonali. Questa Tyrrell MA2 arriva a casa ben imballata ed è veramente semplice montarla, perché all'interno della confezione abbiamo tutto l'occorrente. Troviamo le istruzioni, che sono anche in italiano, i pedali che andranno montati, c'è il fermo passante per fissare la ruota anteriore, un pratico set di chiavi per poter procedere appunto al montaggio, poi abbiamo delle altre chiavi e in quest'altra scatola troviamo invece il caricabatterie con il suo cavo di alimentazione, mentre in quest'altra confezione molto più grande troviamo appunto la batteria e qui dietro ci sono anche le chiavi. Per prima cosa si procede con il montaggio del manubrio, che va centrato seguendo le linee di riferimento presenti, e possiamo anche regolare l'inclinazione del manubrio. Poi inseriamo la ruota anteriore con il suo fermo passante, il parafango anteriore, così da poter fissare anche il suo faretto. Blocchiamo bene il parafango e passiamo a montare anche i pedali, nei quali è ben indicato il sinistro e il destro, così da non poter sbagliare. Regoliamo l'altezza della sella ed ora basta inserire la batteria, accendere il display e si parte. E adesso proviamo le assistenze. Assistenza 1. Prendo sempre una pedalata molto semplice, leggera, siamo a 14-15 km/h. Assistenza 2, ecco che siamo a 17 km/h. Assistenza 3, 18 km/h. Assistenza 4, ecco che siamo 20-21 km/h. E assistenza 5, sempre con la stessa velocità, ecco che arriviamo ai 25 km/h. Perfettamente in regola con la normativa italiana. Ma veniamo al prezzo di questo Tyrrell MA2, che è veramente incredibile. Già di listino, così completa come la vedete, costerebbe solo 1.060 euro, ma in questo periodo è in offerta e costa 799 euro. Ve lo ripeto, 799 euro per un e-bike completa come questa. E non solo, con il mio codice sconto che vi lascio in descrizione potete risparmiare ancora qualcosa. Insomma, l'e-bike è ideale per sfruttare al meglio queste ultime giornate di sole autunnale. Bene, per questa settimana è tutto. Se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace, continuate a scrivermi, a commentare e mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi nel mio canale.